La volevo riregistrare, ma è certa la ditta, la brava no. Levando qualcos'altro invece quando entra la chitarra... Infatti come usciliare... Un sinto, un piano... Quella è più una roba di cattiveria. Sotto a tevere proprio. Eh sì, sotto a tevere, con i campi romani. Anzi è pure frigo d'inverno andando a fare una niente strana. Sotto a te... Di la strofa? Le ultime quattro. Di ogni strofa? Sì. Sentiamo il buono. Un po' un po'? Ah no, aspetta che... Parla sistema un po'. Parla sistema un po'. Modiglata un po' archivo in liberale, Quagà è vero, Quagà è vero. Quagà è veri il nuovo… che troppo,